musica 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 mani iniziare a caricare a casa poi no non voglio riscaricarvi vabbè mi lasci la schedina vabbè comunque c'è ragazzi siamo tornati qua buonasera sto registrando anch'io ame ciao a noi ciao Ciao Ragazzi Oggi non c'è Zanna ma c'è Schifo Celoria Che meglio di Zanna Esatto Tutti sono bravi Oggi siamo di nuovo Schifo Morano E andiamo a fare un giro per le campagne Fega Io uso il mitico Ciao Lui usa la sua moto con l'Arru Ame usa la mia con la Giannelli Che cazzo state facendo A me mi ha detto questa cosa E va bene dai andiamo Bravo ragazzi Scusa Prendi tu il ciao Prendilo tu Ho chiuso la benzina Ma ecco che c'è la benzina Lo so lo so Intanto Ame Usa la mia moto Come se fosse la sua Tanto si schianta Usiamo un mezzo serio adesso Tanto Ame si schianta Non vedrai più la tua moto No esatto Ti vado a schiantare Si vuole Dio cazzo Funziona Bella raga Guarda che bagnata vento Vai Che cazzo Che cazzo fa Il parabolo Hai visto che lì dove il barcho Si è piantato Andiamo di qua Andiamo a fare Ardenduro No no Come non c'è Tu devi farmi di nuovo E va bene Sì all'ombra Ma no basta all'ombra Io voglio girare Oh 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 Grazie a tutti. Qui dove cazzo porta? Ah, continua qua. Quindi ci giriamo. Non piangere. Non piangere. Mi piace molto questo giretto? No. Andiamo a fare un altro giro. Andiamo da un'altra parte. No. Ma che cazzo tesori? Che cazzo tesori? Ma fai tutto furbo. Non ce la faccio a stare senza. Che vuoi fare parkour là sopra con la moto? Te l'ho chiusa io. No? Te l'ho chiusa io. Bravo. Tu guardate sta GoPro quanto punta in basso. Tu guardate sta GoPro quanto punta in basso. C'è una parabola in testa. Però... Ah, devo ricaricare le batterie. Devo ricaricare la moto. È vero, è vero. C'hai ragione. E' indietro. E' indietro. E' indietro stifo a dirci. C'è una parabola in testa. Di un can... E' indietro stifo a dirci.